Subito, detensivi, disimpettanti, strife, agli egenici e ammoniaca, tanta ammoniaca come la situazione disperata. Ma tu devi essere delfa! Esatto, e tu come lo sai? Eh no, il mio delfa, ho tirato a indovinare, quattro fanno il mio delfa, è un nome per il comune, eh. Invece sei proprio fuori dal comune, devi essere anche uno di il cittadino di Bucci. Forza dai, vatti a fare una plebo d'ammoniaca, che io ho molto da fare. Sono venuto dalla metropoli, provincia di Formeniga, vengo dalla metropoli per purificare il mondo da tutti i lizzazzoni. Fra qualche giorno questo tugurio splenderà come un uscello a primavera e tutti i microbi si inchineranno al potere di Mastro Lido. Sento guardare la tv come se vedessi la madonna. Non vedi che aspetta, sei forse scemo. Ehi, sono famoso nella metropoli! Fermati, mi ha messo, sento che ti voglio riniziare! Grazie! Grazie!